Buongiorno, ciao. Però prima ti rubo 2 minuti, 3, Claudio, perché corre l'obbligo di fare qualche precisazione intorno alla notizia che viene pubblicata oggi sulla home page del Corriere della Sera online, in cronaca di Bergamo, perché qui ieri nella mia rubrica abbiamo parlato del caso di Massimo Giuseppe Bossetti, che è in carcere, come tutti sanno, con l'accusa di aver ucciso Iara Gambirasio, alla luce del fatto che venerdì a Milano, al Circolo della Stampa, ci sarà un incontro organizzato da un centro studi sul rapporto tra giustizia e mente a proposito della questione della valutazione della prova scientifica, con uno degli esperti massimi in Italia, il professor Marzio Capra, genetista forense già ex vicecapo dei RIS, con Peter Gill, genetista forense dell'Università di Oslo, e con altri esperti che non sto a nominare perché è inutile dare quarti di nobiltà a una cosa che ce l'ha già di suo, cioè un ragionamento intorno a come anche la questione del DNA, che tanta parte ha nella formazione del giudizio dell'opinione pubblica e viene spesa per generare certezze, in realtà sia da contestualizzare in un quadro scientifico, ma anche di valutazione della prova, che è un argomento eminentemente giuridico, processuale. Insomma, le cose non sono scontate neanche quando si parla di DNA. Una cosa ovvia, direi. Solo che il Corriere della Sera oggi nel suo sito online, il Corriere Online, mette in prima pagina sto titolo qua: Bossetti innocente su Radio Padania. Calderoli, ma in carcere io la mano non gliel'ho stretta. Non me la sono sentita. E l'emittente leghista rispolvera i sospetti su Ficri. L'augusto collega Fabio Spaterna scrive così: hai voglia a voler separare cronaca e politica quando nel partito c'è un segretario federale come Matteo Salvini che sui social commenta in tempo reale i fatti di cronaca nera eclatanti invocando castrazione chimica e condanne esemplari. Accade così che a pochi giorni dalla prima udienza del processo, ieri Radio Padania abbia dedicato al caso buona parte del suo programma mattutino Onda Libera. Fin qui nulla di strano, visto che il caso è tra gli argomenti più gettonati dai media. C'è il partito di maggioranza, quelli che ritengono il muratore colpevole, schiacciato da gravi indizi, ma anche un'opposizione che avanza più di un dubbio sulla tesi della procura. Una minoranza che comprende anche la radio della Lega. E già qua non ci siamo, perché la radio della Lega, intanto si può dire giustamente che la trasmissione ieri è stata dedicata a questo argomento, ma la radio della Lega è un'altra cosa, non c'entra nulla. E poi vediamo un po' se la radio della Lega sostiene che Bossetti è innocente, rispolverando tra l'altro un nome già uscito di scena qui alla radio, quello di Mohamed Ficri, accusato in un primo momento dell'omicidio, un muratore marocchino, tanto di archiviazione per lui e risarcimento. Qui si lascia intendere naturalmente che siccome questa è la radio della Lega, allora dobbiamo trovare il marocchino colpevole. Allora io ricordo al collega Fabio Spaterna, che ha scritto questo fantastico articolo, che peraltro cita anche le trasmissioni che sto facendo e che faremo ancora sulla strage di Erba, perché scrive, oltre al conduttore Giulio Cainarca, giornalista che in passato aveva evidenziato più di un dubbio sulla colpevolezza di Rosa Bazzi e di Olindo Romano, strage di Erba, caso anche questo in cui in un primo momento era stato additato un altro nordafricano, Azuz Marzouk. In cuffia ci sono gli ospiti di ieri. Benissimo, ricordo al collega Fabio Spaterna che in rassegna stampa il giorno dopo la strage di Erba credo di essere stato uno dei pochi ad avanzare dubbi sul fatto che Azuz Marzouk fosse il colpevole. Perché? Perché c'era un precedente di non molto tempo prima, dove i giornali erano usciti all'indomani della strage di Novi Ligure con l'albanese, sono stati gli albanesi, mettiamoli sulla forca, eccetera, eccetera. Poi si è scoperto che erano i due figli il figlio della figlia della vittima e il fidanzato. Quindi sono andato coi piedi di piombo per la strage di Erba già da quel 2006, perché ho detto calma, perché le cose fatte a caldo nel corso della notte con una procura, quella di Como, che fa la conferenza stampa per dire siamo sulle tracce del tunisino, è il colpevole, lo stiamo prendendo. Ho detto un momento, perché siamo a poche ore dai fatti, andiamoci cauti. E tra l'altro Azuz Marzouk è stato ospite in questa radio per spiegare il suo punto di vista. Altro che scovare il tunisino colpevole e dargli addosso al marocchino. Il marocchino Ficri è stato citato ieri per il semplice fatto che il settimanale Oggi, Giangavino Sulas, raccontava quanto ha scoperto la difesa di Massimo Bossetti, cioè che il furgone bianco notato da alcuni testimoni sulla scena del delitto, che poi era sulla barca, sul traghetto con cui il marocchino Ficri stava tornando in Marocco, dove è stato arrestato dalla procura di Bergamo,
Era stato comprato 10 giorni prima della scomparsa di Chiara Gambirasio ed è stato rottamato nel gennaio-febbraio, pochi giorni dopo il ritrovamento di Chiara Gambirasio, a distanza di pochissimo tempo dall'acquisto. È un fenomeno, è un fatto che ha scoperto la difesa. Su quel fatto ho chiesto lumi all'avvocato difensore Salvagni, che ieri era ospite. L'avvocato Dauria, ospite pure lui, ha le idee chiare, scrive ancora il Corriere Online. Il DNA non è altro che un indizio, non essendo ripetibile l'esame, al 95% Bossetti ha la strada spianata verso la soluzione. E questa è l'opinione dell'avvocato che era ospite, non del conduttore, che peraltro la mia opinione ce l'ho, non interessa la mia opinione. L'avvocato ospite, che è presidente dell'associazione che organizza il convegno al Circolo della Stampa venerdì pomeriggio, ha espresso la sua opinione. La potrà esprimere? Non è per questo che l'opinione dell'avvocato Dauria diventa l'opinione né mia, che non l'ho espressa, né di Radio Padania, tantomeno nel suo complesso. Ecco poi il collegamento con l'avvocato Salvagni, difensore di Bossetti. Le considerazioni di Cainarca, le mie, non aiutano a riequilibrare il dibattito, cioè io sarei passibile di censure deontologiche, diciamo così, mentre l'ottimo collega non lo è, perché evidentemente lui è convinto che bisogna trasgredire al codice deontologico firmato dall'associazione, dalla Federazione Nazionale della Stampa, dall'Ordine dei Giornalisti, insomma dai vertici della professione in Italia e degli organismi professionali che non solo consigliano ma impongono al giornalista di applicare le regole dell'articolo 111 della Costituzione, i principi del giusto processo, dove l'accusa e la difesa hanno pari valore, hanno pari dignità e devono avere pari spazio sui media. C'è scritto tutto in questo fantastico codice deontologico, la cui trasgressione, peraltro, sarebbe anche causa di addebiti nei confronti del giornalista, di censure deontologiche, di punizione da parte dell'ordine professionale, perché la convenzione in questione, il codice, è del 27 di maggio del 2009. È da qualche anno che è in vigore il codice, che dice che bisogna rispettare le persone terze, e infatti i colleghi illustri hanno messo in pagina e in televisione la moglie di Bossetti, la mamma di Bossetti, che non c'entrano nulla con l'omicidio, no? Una è una puttana, quell'altra, diciamo, ha messo le corna al marito, quindi questo è rispettare le persone terze, come dice il codice deontologico, che poi impone di dare la parità all'accusa e alla difesa. Visto che l'accusa ha fatto conferenze stampa e ha trovato nelle redazioni dei giornali e in TV il modo di esprimere al massimo grado il proprio punto di vista, che male c'è a sentire anche la difesa? Non solo non c'è male, ma lo dice il codice deontologico di comportamento dei giornalisti. Le considerazioni mie, scrive il Corriere, io sarei passibile, diciamo, di un comportamento deontologicamente sbagliato perché non ho fatto che fornire assist all'avvocato difensore, al quale ho semplicemente chiesto conto di quanto ha scoperto la difesa, e lo raccontava il settimanale Oggi, ieri in edicola. Quindi anche l'anziano collega esperto di cronaca giudiziaria Gian Gavino Sulas è uno che non sa fare il suo mestiere, come me evidentemente. Dopodiché si chiamano in causa i politici. Per Daniele Belotti, segretario provinciale della Lega, la mia opinione ce l'ho, Bossetti è colpevole. Il senatore Roberto Calderoli, andando in carcere ad incontrare l'imprenditore Monella, condannato a 6 anni per aver ucciso un ladro, dice: ho incontrato Bossetti, non me la sono sentita di stringergli la mano. E questo, diciamo, è irrilevante rispetto alla trasmissione di ieri. Chiudo la parentesi perché c'è sempre da imparare, specialmente dai colleghi zelanti, diciamo così. Chiudo la parentesi e andiamo ai fatti nostri, Claudio, perché questo lo volevo dire, perché mettere in prima pagina una notiziola così è interessante. Tra l'altro, in un panorama, adesso quello giornalistico italiano, nel quale trovare qualcuno che si occupi anche delle tesi difensive di un imputato non è così frequente, perché il mainstream, cioè la maggioranza dei mezzi di informazione qua, sono soliti avere un occhio di riguardo nei confronti delle procure e dell'accusa. O sbaglio, Claudio? In generale, non con riferimento a questo. Ma guarda che tanto qua mi sembra che l'aria sia abbastanza chiara, no? Da qui fino alle elezioni e oltre, se andranno come penso e spero io, ma non so, probabilmente ti attaccheranno anche per il cognome. Quel Cainarca, no? Sembra, non so,
uno che ammazzava i fratelli, poi, oppure potrebbe anche essere, non so, anarchico o qualcosa del genere, quindi qualcosa da nascondere c'è sicuramente. Ce l'ho, lo confesso. Scusate la voce, quella che è, ma d'altra parte reduce da 2 giorni con Matteo Salvini in Toscana. Sì, è come entrare in una specie di iperspazio, ecco, quando si gira con il segretario, quindi sono provato, ecco, non so bene lui come faccia. Io tengo botta, però ecco, allora dacci subito il quadro intanto della Toscana e della campagna elettorale, e di quello che stai facendo, di quello che sono i temi, di come sono andati le cose in questi 15 giorni, perché 15 giorni fa ci siamo sentiti. Sì, è vero, perché stiamo lavorando, come dice Zaia, a pancia a terra. Comunque, al di là di tutto, ieri e l'altro ieri sono stati 2 giorni impressionanti. Insomma, non è che non ho visto niente fino adesso, e così come potete immaginare non è che non abbia visto niente Matteo Salvini. Eppure, insomma, quando alla sera eravamo lì a commentare, eravamo tutte e due molto colpiti, ecco, da quello che sta succedendo in Toscana. L'impressione, mi verrebbe da dire agli ascoltatori: se volete vedere come nasce una rivoluzione, venite in Toscana. Abbiamo una grande fortuna, insomma, stiamo assistendo sicuramente alla nascita di un qualcosa, ecco, di una presa di coscienza, di una sollevazione, non lo so, ecco, io non è che voglio fare per forza il Che Guevara o scegli tu qualsiasi altro tipo di rivoluzionario meno rosso. Dico Che Guevara perché 4 scemi a Livorno, no, agitavano ancora le bandiere di Che Guevara per cercare di far parlare uno che al momento al governo non è, no? Quindi il comunismo al contrario, insomma, cioè bisogna cercare di tenere su Renzi, ecco, cioè pensa a te, Che Guevara sarebbe venuto fuori dalla tomba, sarebbe andato uno per uno a spegnergli un sigaro sulla testa per vedere di farli ragionare, questi pazzi qua, no? Che comunque, al di là di questo, sta succedendo qualcosa. Ce ne siamo accorti nella giornata di l'altro ieri, partendo da Grosseto, quindi zone dove in pratica non era probabilmente neanche consentito l'accesso, ecco, a un qualsiasi leader politico che non fosse del PC, PD, PDS o quello che è, figurarsi della Lega Nord. E dove andare ad un comizio, ad un appuntamento di un altro partito che non fosse il PD, allora quello sarebbe era impossibile e anche sconveniente, cioè si veniva assegnati a dito, la famiglia vedete che c'è anche diseredava scarse capacità linguistiche anche dopo 2 giorni di comizio. Eppure a Follonica alle 5 del pomeriggio di un giorno feriale, in uno spazio aperto, quindi c'era, noi veramente, insomma, ci aspettavamo 30-40 persone, una cosa del genere, una marea, un oceano di gente pronti ad applaudirci, ad ascoltarci, a stringerci la mano. E alla sera a Cecina, che non stiamo parlando quindi di Napoli, di Torino, di Palermo, cioè di una città grande, no? A Cecina. E io ho postato qualcosa sulla mia pagina Facebook, ho messo una foto con su metti una sera a Cecina. Si vede che c'è tanta gente. Si vede che c'è tanta gente. Altro che tanta gente, ma il problema non era i 700 dentro, ma i 300 fuori che avrebbero voluto entrare, insomma, con un calore, una voglia di cambiare, tutti in piedi, ma non so, ma avranno applaudito, fra il discorso mio e quello di Matteo, avranno applaudito 200 volte, urla. Ma poi come solo i toscani sanno fare, cioè che con dialogo, no? Mentre che si parlava. E poi dopo, ieri anche lì c'è un video, andate, magari adesso lo posto anche quello su Facebook, no? C'è un video di
di sintesi di quello che è successo poi dopo quando siamo andati al mercato a Fucecchio, città natale di Montanelli, che peraltro ieri è il suo compleanno, e lì è stata veramente una bogia infernale. La cosa divertente è che qualcuno provava a contestare, centinaia di persone intorno che lo zittivano. Dall'altra parte poi era arrivato in contemporanea anche l'attuale governatore Rossi, non se lo filava nessuno, era con intorno, fai conto, una decina di persone, no, rispetto alle centinaia di persone che venivano da noi. E poi ancora in un angolo, dato che ha detto, vabbè, ma io chi sono? Il povero candidato di Forza Italia, non riconosciuto da nessuno, che era lì che si aggirava da solo per il mercato. Cioè, era un'immagine secondo me abbastanza precisa. Se in Toscana, perché ripeto non è questione di riempire un cinema a Bergamo piuttosto che a Varese, se in Toscana succedono cose di questo tipo, vuol dire che siamo pronti a tutto. Quindi Claudio, questo qui non è un resoconto entusiastico da campagna elettorale, è l'osservazione della realtà. Ah no, basta, ci sono i film, ci sono le cose. Certo, poi dopo c'è quello che cercano di dire gli altri, cioè vale a dire dopo la giornata fra Grosseto, Castiglione della Pescaia, Follonica e Cecina, con tutto quello che è successo e con tutti quelli del posto, oltretutto, perché magari non lo so, magari uno non era abituato a vedere. Io per esempio non è che ho una grande tara sui comizi, su quanta gente viene ai comizi o che cosa si prova, che cosa si sente, no? Ma se gente del posto dice che loro nella loro vita non hanno mai visto nulla di simile, probabilmente la notizia era quella, no? Invece su alcuni giornali, no, che schiumano di rabbia in mano ai compagni che vedono che la cosa sta cambiando, il titolo era Salvini e Borghi contestati a Cecina. Ci sono, basta guardare, sono detti Salvini e Borghi contestati a Cecina, perché fuori dal cinema ce n'erano 10 10 ragazzotti che poi erano gli stessi che sono ritrovati a Livorno del centro sociale, com'è che si chiama, CARC, qualcosa del genere. Ecco, la notizia non era che la Toscana che si sta iniziando a ribellare, la notizia è Salvini e Borghi contestati a Cecina. Bene, allora abbiamo la pubblicità, poi ti chiedo quali sono gli argomenti e le questioni alle quali sono più sensibili i tanti cittadini di cui ci hai parlato, i cittadini toscani. A scuola di business. Oggi musica. Si può avere la manutenzione inclusa nel prezzo senza che il costo diventi una nota dolente? Certo! I furgoni Volkswagen Transporter e Caddy non hanno solo il pacchetto Tech & Sound in omaggio, ma sono tuoi anche con finanziamento in 48 rate, Tanco a 325, TAG 684 e manutenzione ordinaria 4 anni o 80.000 chilometri inclusa fino al 30 giugno. Questa sì che è musica! Volkswagen Veicoli Commerciali. La prima regola per lavorare bene. Leggi qui, Golf Tech & Sound da 16.900 euro. Sì, la versione base. Poi se vuoi anche il navigatore touch ti costa 16.900 euro. E se vuoi anche il Bluetooth 16.900 euro. I sensori di parcheggio 16.900 euro. Allora io voglio anche il cruise control, il rilevatore di stanchezza. Scopri Golf 5 porte con Tech & Sound Tech da 16.900 euro. E solo ad aprile il navigatore touch è in omaggio. Info su Volkswagen.it. Specchio delle mie brame, chi è il dente più bello del reame? Caro dentone, non sei tu. Mangiando sempre fuori casa, bello non sei più. Quando mangi fuori casa, Vegan Protex è il chewing gum senza zucchero che aiuta a neutralizzare gli acidi della placca, uno dei fattori di rischio della carie. Specchio delle mie brame, ora chi è il dente più bello del reame? Da quando Vegan Protex hai incontrato, il tuo sorriso più bello e protetto è diventato. Fuori casa, quando non c'è lo spazzolino, c'è Vegan Protex. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22. Bene, allora Claudio, stavo chiedendoti prima della pausa pubblicitaria quali sono gli argomenti, le questioni, i motivi per cui tanta gente, tanti toscani sono attenti, interessati al discorso della Lega. Beh, perché sono disperati. Io
per carità, l'esempio più tipico di quello secondo me che può essere il percorso mentale di una persona che vede scretolarsi le sue certezze è Siena, che è la città che conosco meglio. Io li capisco, cioè questa è tutta gente che è nata, cresciuta, ormai cioè non hanno mai provato nient'altro che non fosse il governo del PD, insomma, in regione. Per cui è comprensibile che uno abbia, come dire, paura del vuoto, perché hanno costruito in modo molto, secondo me, molto furbo, questa elite al potere del PD, un sistema in cui facevano credere alla gente che tutto veniva svolto nel loro interesse, distribuendo spiccioli, quando in realtà, come abbiamo spiegato tante volte, tutto il sistema di gestione di potere della Toscana era un sistema mirato non all'interesse della gente, ma all'interesse di quei pochi. Cioè ci si avvicina ai discorsi delle dittature comuniste, cioè quella gente che poi dopo faceva la fame e i gerarchi, no, con caviale, champagne a ridere, no, dietro le loro spalle. Però finché in una maniera o nell'altra i soldi c'erano in giro, certo non per merito dei gerarchi, mettiamola così, no, ma per merito della straordinaria ricchezza della Toscana, cioè la Toscana è una terra che veramente è baciata da Dio, insomma, tutto quello che si può volere, si può desiderare, le produzioni agricole più belle, insomma, è ovvio che lì c'è potenzialmente molto benessere, no? E quindi questo molto benessere veniva interpretato, di cui nessun merito hanno quelli ovviamente del PD, veniva interpretato erroneamente come buon governo. Quante volte avete sentito dire o fare guarda che bella la Toscana, no? Qui c'è il PD, no? Qui c'è il buon governo del PD. No, ma che bella la Toscana perché l'hanno costruita nei secoli toscani. E poi dopo che cosa succede? Arriva il momento in cui poi dopo si paga il conto. Si ruba, si mette da parte, si mette da parte, si governa male, a un certo punto arriva il conto da pagare. E allora succede come è successo a Siena, no? A un certo punto emerge che nel Monte dei Paschi mancano miliardi, no? che probabilmente sono state pagate tangenti miliardarie e con quello che segue, che tutto il denaro che veniva reimmesso nel territorio prima si interrompe, rubinetto, e di andare. Arrivano le elezioni comunali. Diciamo, buon senso vorrebbe, no, che nel momento stesso in cui viene fuori già in modo evidente il malaffare, allora uno cambi. E no, perché a quel punto interviene questa ruggine, questa tremenda consuetudine, questa paura di dire ma che cosa succederà se cambio, ma che cosa sarà? E soprattutto un pensiero laterale, che prima o poi tanto i compagni sistemano tutto, che prima o poi si aggiusta, che è inutile trarre conclusioni affrettate, perché qualcuno poi arriverà, metterà un finanziamento, metterà qualche soldo, arriverà qualche tanto in ogni caso al governo ci siamo noi, quindi verranno ricoperti i buchi, qualcosa si farà. Purtroppo però adesso si stanno rendendo conto tutti di una cosa tremenda. E allora cosa succede? Hanno votato a Siena, hanno votato ancora uno del PD, no? come sindaco. E il peccato che poi dopo, una volta votato ancora una volta il sindaco del PD, si sono resi conto che le cose invece non erano come prima, che i soldi erano veramente finiti, che nessuno pagava più per nessun altro, che il tipo di potere del PD impersonato da Renzi è un potere che non è neanche più il potere del partito, ma è il potere di una persona e di un gruppo di suoi sodali, e che quindi di tutto il resto della struttura del partito e così via non gliene frega nulla. E il risultato cosa è stato? Che a Siena hanno cominciato ad arrivare le raffiche di licenziamenti,
che hanno cominciato ad arrivare le delocalizzazioni, che hanno cominciato ad arrivare gli spostamenti in altre società cooperative a condizioni assurde, che fallisce la squadra di calcio, che fallisce la squadra di basket. E a un certo punto poi dopo però la gente si sveglia, si capisce, sente di essere stata tradita e via andare. In questo momento io sono convinto che moltissimi del PD in Toscana si stanno stropicciando gli occhi e si stanno rendendo conto che sono stati traditi, sia se non avevano mai ricevuto niente, no, dal sistema, sia se avevano ricevuto, perché il PD attuale non è più il PC che tutto copriva e che tutto riusciva a tenere in piedi, elargendo soldi sempre degli stessi cittadini, non hanno mai regalato nulla. E invece è diventato il PDR, il partito di Renzi, il partito di Carrai, il partito dei suoi amici, dove si fa qualcosa soltanto se conviene al giro, alla cerchia degli amici del capo del governo, e che ha, come abbiamo detto tante volte, unico interesse cercare di compiacere poteri forti internazionali, la grande finanza e così via. Quindi c'è un sentimento fortissimo di tradimento. Il toscano ha un animo in media, poi ovviamente ci sono anche quelli tranquilli, però il toscano ha un animo abbastanza bellicoso, e la piazza di Fucecchio ieri al mercato era indicativa, insomma, cioè certe passioni, certe grida, cioè quello che arriva e ti grida dall'altra parte, gli altri che gli rispondono dall'altra, insomma sono cose che non sempre si vedono. Ecco Claudio, a proposito di classe politica e dirigente, ieri Livorno, no? L'episodio di Livorno oggi variamente riportato dai giornali, ma a proposito di Livorno a me è venuta in mente una duplice figura in realtà, che però era una dinastia familiare, quella di Costanzo e Galeazzo Ciano, no? Stiamo parlando di autorevolissimi esponenti del regime fascista, e più in generale la Toscana è stata una regione che di gerarchi fascisti ne ha forniti parecchi, è una regione nera per molti versi, che diventa improvvisamente rossa nel dopoguerra, dopo la liberazione. Non sto parlando di popolazione comune, però certamente di buona parte della classe dirigente, che da nera a nera diventa rossa rossa, un fenomeno abbastanza curioso, tipicamente italico, però in Toscana colpisce, e Livorno in particolare, no? Città rossissima che era nerissima. Erano i più feroci i fascisti di Livorno. Appunto, dico, tra gli squadristi più efficaci, diciamo così. È abbastanza curiosa la metamorfosi delle classi dirigenti. Lasciamo fuori il popolo per carità di patria, però parliamo delle classi dirigenti. Ma no, ma anche tutto sommato un po' il popolo. Appunto. È veramente, hanno l'estremo nel sangue. Non è gente da dibattito tranquillo, posato e così via. Quindi danno l'anima, veramente sono molto sinceri, sono molto passionali, c'è sangue, ecco, e per chi come me, per esempio, vive il Palio, che è una delle somme, no, del tipo di atteggiamento, dei pregi e dei difetti, insomma, il Palio di Siena intendo, degli atteggiamenti di quella terra, capisce cosa vuol dire, cioè non hanno paura del sangue, cioè non hanno paura della passione, non hanno forse quell'ipocrisia magari in certi casi, no, che tante volte in altre parti d'Italia più compassate, diciamo così, magari tendono ad avere, e quindi non mi stupisco il fatto che si passa da nerissimo a rossissimo, oppure in questo che come le ultime elezioni da grillissimo, e similare, perché non dimentichiamo che a Livorno sono riusciti, nella città più rossa del mondo, l'ultima volta hanno provato a eleggere un sindaco che è tuttora in carica, il sindaco del 5 Stelle, e hanno già capito che non serve, ecco, cioè che secondo me che quel tipo di opposizione lì
non porta nulla se non si ribalta tutto il paese partendo dall'inizio, perché tu puoi mettere la persona più brava del mondo a fare il sindaco, a fare il governatore di regione, ma se non cambiamo tutto, come abbiamo detto 100 volte, se non ci riprendiamo sovranità monetaria, se non cambiamo gioco rispetto a quello che sta giocando tutto il paese, non andremo a casa più. E lo stesso discorso vale poi per gli immigrati, che è un altro tema ovviamente fortissimo in campagna elettorale. Il fatto che la Toscana sia la patria dell'invasione soft, cioè cos'è la tattica del PD messa in gioco in modo precisissimo dal suo esecutore Rossi? Prendere e spargerne piccoli gruppi ovunque, man mano. Cioè, se uno va anche nei paesini di montagna, nelle valli, così, questo tipo, ci sono gli alberghi requisiti con dentro qui 50, qui 60, qui 70. In ogni piccolo paese, in ogni comunità deve esserci un numero crescente di immigrati che vengono accasati da una parte e dall'altra. Nessuno ha chiesto alla popolazione se è d'accordo, nessuno chiede se va bene. È un piano veramente scientifico, ma verrebbe da dire da Germania a Est, di colonizzazione e di invasione. E la gente non ne può più. Ma non è questione di essere razzisti o tutte le cose che dicono. Veramente il fatto... Qui è un punto chiave anche nei rapporti di come deve essere vista la Lega, no? Allora, partiamo dal presupposto che la Lega in Toscana non c'era. Ci sono stati dei gravissimi errori, oltretutto in passato, anche di gestione del partito e similari, giustamente pagati con dei turni di stop alle elezioni. Le ultime politiche, tanto per dire, la Lega in Toscana aveva lo 0, ma non dico lo 0, per dire, proprio lo 0,80, qualcosa del genere, no? Questo era il peso della Lega. Cioè, qui per dire come dire in Lombardia, non so, Partito Umanista o uno di quei partiti strani che ogni tanto vengono fuori. Ecco, partendo da questo punto, noi abbiamo una popolazione che chiede una determinata cosa. Sembra stranissimo per chi si è dimenticato che cos'è la democrazia. Abbiamo una parte crescente della popolazione che chiede una determinata cosa. Il fatto che un partito porti avanti questa richiesta dovrebbe essere la normalità, non la xenofobia, non il razzismo, non una roba da combattere. È democrazia. Hai una grande fascia della popolazione che vuole qualcosa per la sua comunità, che altro modo ha per poterlo fare? Cioè per fare questa cosa stranissima, vale a dire una comunità che fa quello che vorrebbe fare, se non prendere e accogliere un partito che molto banalmente raccoglie le sue istanze. Non è che è la Lega che sta imponendo a qualcuno di fare qualcosa, sono delle istanze della gente che vengono portate avanti dalla Lega. Per dire, paradossalmente io Claudio Borghi potrei anche essere favorevolissimo agli immigrati, cosa che ovviamente non è, ma agli immigrati clandestini quantomeno, perché spieghiamolo sempre questa cosa, perché sennò poi dopo fraintendono, dicono e fanno. Io potrei anche essere favorevole ai clandestini, ma non mi importa, nel momento stesso in cui io sono un rappresentante dei cittadini, io devo portare avanti quelle che sono le istanze dei cittadini, e perché sennò altrimenti faccio io e basta. E quindi è assurdo il fatto che questo dibattito che sto vedendo svolto ormai su tutta Italia, le contestazioni o il grido più frequente che viene rivolto, no, razzisti e cose di questo tipo, quando questi sinceri democratici di Livorno, no, ci avevano aspettato tirando uova, pomodori ed altre belle cose, mettendo le mani addosso alla nostra militante, al banchetto e simili. Hanno fatto solo la figura dei cretini, hanno fatto solo la figura degli squadristi. Salvini ha fatto con mossa geniale mentre gli stava filmando, no, con l'iPad, non so come ha fatto, deve avere anche i sensori intorno, no? È riuscito a schivare l'uovo e poi dopo a rispondere con il medio, tutto mentre filmava con l'iPad. E però da una parte c'era un'istanza legittima, vale a dire di cittadini che
non sospettabili di essere prima leghisti o cose di questo tipo, perché appunto la Lega prima non c'era, quindi erano dei cittadini che presumibilmente votavano altro, facevano altro, e similari, che hanno delle esigenze. C'è un partito che queste esigenze le raccoglie e ci sono altri che invece vogliono che non si parli. Da una parte c'è la democrazia, dall'altra parte c'è Claudio, il federalismo. Dopo le 11.30 apriamo le telefonate, sentiamo anche chi è all'ascolto, chi vuole intervenire. Intanto però io ti vorrei sottoporre in maniera estremamente rapida alcuni temi del giorno, perlomeno quelli che mi sembrano un po' i temi del giorno. Tu hai parlato prima della questione migratoria e di come viene declinata, affrontata, gestita dal PD in Toscana. Allora ti leggo un paio di notizie di oggi e poi ti chiedo la tua opinione, perché anche oggi Repubblica in primissimo piano torna a dire una cosa che non si sentiva da un po' di tempo alla luce della crisi economica e anche dei dati che ci dicono che la disoccupazione fra gli stranieri è cresciuta in maniera molto più che proporzionale rispetto a quella degli italiani, anche per il fatto che molto spesso la manodopera straniera va a coprire ruoli usa e getta, diciamo così, più facili da gestire. Quindi nel momento di crisi la disoccupazione fra la popolazione straniera, il dato della Lombardia è eclatante, sono 7 punti percentuali in più, oltre il 17% di disoccupati stranieri rispetto a quelli appunto lombardi. Ma comunque al di là di quello non si sentiva da un po' sta argomentazione che viene rilanciata da ONG e intellettuali, scrive Repubblica, cioè aprire le frontiere per risolvere il problema. Cosa facciamo? Aprire le frontiere per rilanciare l'economia, perché nessun blocco fermerà chi è pronto anche a morire. Mentre, altra notizia in questione, da Berlino, intervista di oggi sulla Stampa di Torino, la responsabile, la ministra dell'immigrazione, che è di origini turche, Aydan Özgür, dice che la Germania, dice lei per la verità, comunque la Germania sarebbe pronta ad appoggiare un'operazione Mare Nostrum con fondi europei perché l'Italia non va lasciata sola. In Italia invece la Conferenza Episcopale Italiana: è vergognoso colpire le navi, si deve lavorare per la pace in Africa. C'è un Monsignor Perego, presidente della Fondazione Migrantes della Caritas, che dice che in Libano ci sono 3 milioni di abitanti e 1 milione di migranti. In tutta l'Unione Europea sono solo 650.000. Non capisco a cosa si riferisca, perché in tutta l'Unione Europea gli immigrati sono ben di più, ma comunque lasciamo stare. E poi abbiamo invece notizie di cronaca. Abbiamo letto nei giorni scorsi 100 milioni di fatturato per l'organizzazione del tizio che aveva il permesso di soggiorno al CARA di Mineo e che gestiva il traffico in combutta con 2 latitanti che stanno in Libia. 100 milioni di euro di fatturato solo per quell'organizzazione lì. È uno dei tanti trafficanti e il tesoro dei trafficanti viene investito a Dubai. Spuntano legami con dittatori africani, scrive Repubblica. Poi c'è l'ultimo capitolo, quello degli albergatori. C'è un fronte di albergatori in rivolta che dice no ai migranti, perché le prefetture hanno scritto agli operatori, agli albergatori, 35 euro al giorno per ospitare i profughi. E Repubblica intervista invece un imprenditore di Bormio, in provincia di Sondrio, il quale la pensa al contrario e dice: la crisi mi ha svuotato le camere, con loro faccio un affare, aiuto chi ha bisogno. Commento tuo sulla base di questi input vari dalla lettura dei giornali di oggi. Ma allora, l'argomento dell'immigrato che fa bene all'economia l'ho trovato anche, devo dirlo, cioè mi viene bene perché l'ho trovato l'altro ieri sera, proprio ho fatto una lunga discussione con un imprenditore su questo tema. C'è proprio una fallacia logica. La fallacia logica è presto spiegata. Se in questo momento io porto dentro nuove persone nel sistema economico italiano, queste persone possono o lavorare o non lavorare. Se lavorano, evidentemente significa che c'è domanda di lavoro non soddisfatta. Cosa che non mi risulta che sia, perché nel momento stesso in cui la disoccupazione è così elevata, significa che domanda di lavoro non c'è. Potrebbero, in linea teorica, attenzione, io sto parlando proprio da economista in questo caso, offrirsi per fare lavori a prezzi inferiori, no? Nel qual caso l'effetto di arrivo di nuovi lavoratori comporta un abbassamento del salario, non comporta
una creazione di posti di lavoro in più, no? Comporta un abbassamento di salari, perché significa che ci saranno delle persone che sono disposte a fare per 10 quello che prima veniva fatto per 12, no? E così via. È una bellissima rincorsa verso il basso. Ora, l'abbassamento di salari abbiamo già visto e analizzato in tante situazioni che fa comodo alla Germania, in quanto autrice o possiede della grande industria che vuole essere competitiva o più competitiva ancora in giro per il mondo. Nel momento stesso in cui invece arriva un abbassamento dei salari qui in Italia, in una situazione di debito privato forte, significa che creiamo soltanto disagio e disperazione, perché abbassando i salari, abbassando il PIL, contraendo quello che abbiamo, rimane il problema del debito. Quindi se io ho un mutuo, no, che pur abbia le rate più ferme del mondo, ma il mio stipendio diminuisce, magari la fabbrica potrà anche essere diventata più competitiva e quindi non chiudere, ma il mio mutuo diventa molto più grande. E quindi io sto dando una soluzione sbagliata a un problema, perché in questo momento sto praticamente, per riuscire ad ottenere un minimo di competitività, sto incenerendo poteri d'acquisto e capacità di servire il debito sia dello Stato che dei cittadini. Quindi in ogni caso questo non si può fare. L'altra possibilità è che invece non lavorino. Se non lavorano significa che devono essere mantenuti. E questo sia in modo diretto, vale a dire se li pago, no? per via di pasti pagati, colazione e così via, pur per tramite dandoli alla cooperativa o piuttosto all'albergatore che di suo al momento pensa di avere un tornaconto, la cooperativa e gli altri che gestiscono i migranti sicuramente ce l'hanno, però in ogni caso noi stiamo dando dei soldi che in questo sistema attuale dove abbiamo non sovranità monetaria, significa che se io do dei soldi a qualcuno li sto prendendo a qualcun altro. Quindi è evidente che io qualsiasi tipo se io prendo e pago i migranti, lo sto facendo togliendo soldi a qualcun altro e poi ridistribuendolo a qualcuno che magari invece sia ai migranti stessi che ricevono qualcosa, sia a chi invece gestisce il business, no, del migrante. Se invece non gli do niente e questi non lavorano, è ovvio che non essendo delle piante e non vivendo di fotosintesi significa che devono rubare. E in quel caso è sempre un prelievo ai nostri danni. Se io li pago con la fiscalità, questi soldi vengono tolti a tutti. Se io lascio mano libera al furto, questi soldi vengono dati al singolo che viene derubato. Quindi capite che io ho cercato di fare in questo caso l'analisi più precisa possibile proprio dal punto di vista economico, senza nessuna passione, senza nessuno slogan. Ecco, Claudio, no? Scusami se ti interrompo su questo punto, perché in effetti il ragionare senza slogan, senza passioni, eccetera, da noi è abbastanza raro, no? Soprattutto su questi temi qua. Io ho letto qualche settimana fa sul Guardian un articolo di un economista britannico, Paul Ormerod, il quale si rivolgeva al Partito Laburista e diceva al Partito Laburista: cari amici, voi avete tradito la classe che pretendevate di rappresentare, la classe operaia, la classe lavoratrice, la working class britannica. Perché? Perché avete spalancato sul finire degli anni 90 le frontiere, facendo entrare una quantità di stranieri notevolissima. La Gran Bretagna ha una percezione, diciamo, nell'opinione pubblica della questione immigrazione che è superiore, secondo i sondaggi, a quella che c'è in Italia, tra l'altro. Quindi non sono strani gli inglesi, ci pensano, ci riflettono e ne discutono. Comunque l'accusa era: amici laburisti, voi avete spalancato le frontiere in un momento in cui la concorrenza internazionale è già agguerrita, vedi il caso della Cina, dell'India, di paesi con i quali è difficile competere, voi la competizione l'avete portata dentro le frontiere attraverso l'immigrazione, con l'effetto di abbassamento dei salari, perché la legge è molto semplice, scriveva questo economista: domanda-offerta, e il prezzo dipende dalla quantità di domanda e dalla quantità di offerta. Il prezzo del lavoro è il salario. Quando c'è tanta offerta di lavoro il salario si abbassa, e così avete fatto il male delle classi lavoratrici britanniche che voi dicevate di rappresentare. Quel dibattito qua da noi non si può fare o non si fa, mi pare. È semplice, non è difficile. Ma è verissimo. Adesso
io mi rendo conto che sono cose complicate, vale a dire in un talk show i 4 minuti che mi hai concesso tu prima per spiegare l'albero delle possibilità, diciamo così, no? del migrante in Italia non me l'avrebbero mai dati. Dopo le prime 3 parole mi avrebbero già tolto la parola, mi avrebbero già parlato sopra e così questo tipo, e quindi alla fine si va avanti a slogan razzisti, portateli a casa tua, cioè capisci? Sì, certo. Da parte nostra, no? come Lega, se ti danno 4 parole tu non puoi fare un discorso da dire, non puoi fare un discorso articolato, dici portateli a casa tua se ti piacciono. Ma non è che è solo questo il ragionamento che ci porta ad arrivare a una roba, è purtroppo il mezzo, è quello che è. Cioè se ti lasciano fare una nota, scegli se fare il do o il sol, non è che puoi fare la sinfonia. E quindi purtroppo il dibattito diventa penoso, diventa penoso perché da una parte ti trovi lì ciao Chio, chi per esso, quello della consulta a Roma, così questo tipo che ti dia la Pavlovic o qualche altri personaggi di questo tipo, e cosa vuoi fare? Tu poi dopo per smentirli devi utilizzare anche tu degli slogan, però c'è una cosa che non si può disattivare, che è il pensiero della gente. Cioè, uno può raccontarla quanto vuole, ma poi alla fine la gente la vita, la sua vita la vede che cos'è, cioè se non riesce a girare per strada senza rischiare di essere borseggiato, se alla fine poi dopo si è aggrediti praticamente da gente che ti vuol vendere qualcosa o similari, o peggio, perché poi dopo gli episodi diventano sempre più alti e intanto ti sparisce il lavoro, e a un certo punto io veramente trovo tanta gente che si trova in questo momento in una fase di fatica di vivere, non comprende, cioè vale a dire prima si poteva fare leva sul senso di colpa. Cioè tu hai tutte le fortune, stai così bene, sei un privilegiato, hai tutto quello che uno può desiderare, come puoi fare l'egoista? Ma questo ragionamento per tanta gente, e ogni giorno si aggiunge la lista di persone a cui se si fa un ragionamento del genere, questo dà mano al bastone, perché allora, adesso non è più privilegiato. Claudio, abbiamo lo stacco pubblicitario e poi apriamo le linee telefoniche 02 66 20 35 29 per chi vuole intervenire, anche se ci sono una marea di argomenti economici di cui potremmo discutere, ma da qui alle ore 15 o 16 o 17. È incredibile. Cosa? L'orsetto di peluche che abbiamo in auto mi ha parlato. Ah, e cosa ha detto? Che esiste una polizza auto a rate mensili a tasso zero e con tanti vantaggi in più. Sì, e poi? Incredibile, ma vero. Con Unipolsai Assicurazioni paghi la polizza auto a rate mensili a tasso zero. E poi hai anche servizi e sconti su diversi esami medici. Fai un preventivo su unipolsai.it in agenzia. L'offerta scade il 31/12/2015. TAN e TAG zero. Finanziamento Finitalia subordinato ad approvazione. Prima di aderire, leggere la documentazione di legge disponibile online o in agenzia. Le tue notti sono troppo corte e le tue giornate troppo lunghe? Gli effetti sul tuo viso ora hanno i giorni contati. Vichy ti invita in farmacia a provare le creme viso Idealia per una pelle più luminosa e riposata. Oggi per te con uno sconto immediato di €10. Farmacie aderenti su vichy.it. Buono sconto applicato sul prezzo praticato dal rivenditore. Valido fino al 30 aprile 2015. A scuola di business. Oggi, musica. Si può avere la manutenzione inclusa nel prezzo senza che il costo diventi una nota dolente? Certo! I furgoni Volkswagen Transporter e Caddy non hanno solo il pacchetto Tech & Sound in omaggio, ma sono tuoi anche con finanziamento in 48 rate, TAN 425, TAG 684 e manutenzione ordinaria 4 anni o 80.000 chilometri inclusa fino al 30 giugno. Questa sì che è musica! Volkswagen Veicoli Commerciali. La prima regola per lavorare bene. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22. Radio Padania presenta Nadine e Marcus, cantanti di gran classe delle nostre tradizioni. Un grosso abbraccio a tutti!
Vi presentiamo Le canzoni del cuore. una serie di CD sulla storia della canzone italiana. Dal popolare al lirico, passando per il melodico. Siamo disponibili per concerti dal vivo. Per CD e concerti chiamate al 348 58 61 897. 348 58 61 897. Cercate i CD di Nadine Marcus presso il gazebo di Radio Padania e buon ascolto. Pentadent sostiene la prevenzione. Questo mese il check-up completo non ti costa nulla. Vieni a trovarci. Visita, eventuale panoramica e piano di cure sono eseguiti con la massima professionalità e se la tua bocca lo necessita, potrai effettuare anche una visita specialistica con un nostro ortodontista e implantologo. Scarica subito il coupon prevenzione dal sito pentadent.it o chiama l'800 700 860. 800 700 860. Per traslocare ho scelto Grillo Antonino perché hanno cura del mio trasloco e del mondo in cui viviamo grazie a Ecotrasloco. Scegli Grillo Antonino, il trasloco della tranquillità che rispetta anche l'ambiente. Chiamalo 02 43 52 24. Digital Radio Flash. Ciao, sono Alessio. Ma la Digital Radio è una nuova radio? No, è un sistema nuovo per sentire la radio che ami con una marcia in più. Molte radio trasmettono già in digital, come questa per esempio. Ci puoi ascoltare con un suono perfetto. Lo sapevi? E allora muoviti a scoprire di più su digitalradio.it. Digital Radio, il suono perfetto. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Salve, sono Giovanna della Mondoflex. Mondoflex. Se avete tanta voglia di dormir bene, venite alla Mondoflex. Tanti nuovi prodotti di altissima qualità a prezzi decisamente contenuti. Vi aspetto. Mondoflex, reti e materassi. Mondoflex conviene sempre. A Treviolo, Melzo, Crema, Castelmella, Brescia e a Desenzano sul Garda. Quando vuoi regalarti un esclusivo momento di piacere, non c'è niente di meglio di un buon caffè. Un caffè preparato con l'inconfondibile Caffè Padano. Caffè Padano, l'espresso buono come quello del bar. Bevi un caffè Padano e sostieni Radio Padania. Chiama subito il numero verde 800 08 68 69 e acquista una fornitura di Caffè Padano. La macchina del caffè è in omaggio, grazie a Radio Padania, la tua radio. Chiama l'800 08 68 69 e prova direttamente a casa tua l'inebriante aroma del Caffè Padano. E ricorda, chi beve Caffè Padano sostiene Radio Padania. Caffè Padano. Mai assaggiato un espresso così? Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22. 02 66 20 35 29 invece per intervenire in diretta con Claudio Borghi Aquilini. 2 mi sembrano già le chiamate in attesa. Pronto? Sì, pronto, buongiorno. Buongiorno. Volevo fare una considerazione. Mi sembra che il massimo problema dell'Europa sia salvare le banche, a prescindere che la banca vada bene o la banca vada male. Punto. Ti obbligano a fare le transazioni oltre una certa cifra attraverso una banca, ti obbligano ad usare la carta di credito, ti obbligano ad usare il bancomat, per cui uno per forza deve avere il conto corrente bancario. Adesso ti dicono guarda che se la banca fallisce ti piglio i soldi anche da te. Cioè, mi sembra un po' una scemata. Sbaglio o la mia considerazione è esatta? Saluti. Notizia data oggi. Ieri il governatore di Banca Italia, Visco, ha detto avvertite i clienti. Intanto l'altra telefonata, pronto? Pronto, buongiorno. Buongiorno, sono Giuseppe dalla provincia di Lecco. Buongiorno professore. Io non sono economista, però vorrei fare una domanda di questo genere. Il crash dell'euro, nessuno ha detto niente. Abbiamo perso fino ad oggi circa un 20%, cioè il cambio era 1,40, oggi siamo a 1,05. È ovvio, da quello che ho potuto leggere, che in America i buoni dello Stato danno circa il 2,15%, mentre la Germania paga un 2,35%. Poi ci si mette Draghi che vuole immettere 1,1 bilione di euro
e questo sarà il fallimento totale. Io penso che l'euro scenderà ancora di più, perché poi al di là dell'esportazione, che è un fatto positivo, però l'acciaio, il rame, l'oro, la soia e tutto quant'altro lo paghiamo sempre in euro. Io vorrei sapere qualche cosa a proposito. Buongiorno. Bene, allora sul primo punto, Claudio, aggiungo, non ho capito se nel caso in cui la banca fa crack pagano anche i correntisti o solo azionisti e obbligazionisti della banca. Sul secondo c'è in prima pagina sul 24 Ore un articolo se la fine di Atene è la fine dell'euro. In che direzione si va? Fine di Atene, fine dell'euro, secondo te? Aggiungo a quanto hanno detto i nostri amici all'ascolto. Prego, Claudio. Ma allora, effettivamente il primo punto l'ho commentato ieri in diretta quando ho visto quel tweet pazzesco da Banca d'Italia, dove dice: informate i clienti che potrebbero essere chiamati a risanare la banca. Che è una cosa... Già, me lo voglio vedere io il discorso, cioè mi prendo il popcorn e mi voglio vedere il discorso del direttore della banca che prende e informa il cliente che potrebbero essere richiamati a... Correntista compreso, cioè chi ha il conto corrente semplice. Correntista compreso, è ovvio, perché queste cose, attenzione, non arrivano dal cielo. Stiamo parlando di una normativa che è quella cosiddetta, non me ne vogliono gli amici liguri, non è una parolaccia, ma quella del bail-in bancario, fa ridere, ma in certi casi la realtà viene ben descritta dalla parola dialettale. La normativa è quella del bail-in bancario, che è scritto bail-in se il genovese avesse dei dubbi, che già 4 anni fa, anche in questo caso in splendida solitudine, denunciavo. Vale a dire, dopo che nel 2008, quando c'era stata la prima crisi bancaria, gli stati avevano messo un sacco di soldi per sistemare le banche, e li avevano messi soprattutto prendendoli anche da noi, che pur non c'entravamo nulla, perché noi di soldi per le banche abbiamo messo solo quelli del Monte dei Paschi, che non c'entravano niente con i subprime o qualsiasi argomento di causa di crisi internazionale, era malaffare. Invece per i 300 miliardi delle banche tedesche e così via, che avevano prestato alla Grecia, che avevano prestato alla Spagna, sappiamo benissimo, abbiamo già raccontato 100 volte, che sono rientrati mettendoci dentro soldi statali e soldi messi in generale dagli stati via fondo salva stati. Bene, dopo che questo salvataggio, vale a dire dopo che loro si sono sistemati le loro banche, non le nostre, ecco arrivare la normativa del bail-in bancario. Dice no, basta, che gli stati non devono più metterci i soldi per le banche, facciamo che le banche si devono salvare da sole, e la cosa suona bene detta così, no? Perché uno dice la banca si salva da sola ed evita di dover prendere i soldi dei cittadini, no? via tasse per salvarsi. Quindi insomma, l'argomento sembra anche buono, però poi dopo ci spiegano com'è che vengono trovati poi i soldi se la banca non va bene. E allora ci dice che prima vado a far saltare per aria gli azionisti, no? E va bene, e qui tutto sommato ci sta, è capitale di rischio. È vero che in ogni caso il piccolo azionista di solito è tutt'altro che uno che vuole rischiare, ma specialmente pensiamo alle banche popolari e così via, è una forma di risparmio, insomma, quella di mettere i soldi nelle azioni della propria banca di territorio, però va bene, ok. Prima partono gli azionisti e vengono azzerati quelli. Dopo vengono azzerati gli obbligazionisti junior, vale a dire quelli che hanno le obbligazioni con minor grado di privilegio, ecco, mettiamola così, e va bene, cioè hai comprato un'obbligazione subordinata, un interesse più alto, sai che puoi rischiare. Dopo, e lì le cose invece cominciano ad andare malissimo, vengono mandati a zero gli obbligazionisti e i correntisti, secondo il metodo Cipro. Quindi se la banca ha qualche serio problema e non riesce ad avere sufficiente capitale per poter far fronte ai suoi impegni, ecco che si autoconsuma i suoi debiti, i suoi impegni, andando a prelevare dagli obbligazionisti e dai correntisti. Ora voi capite bene che è una follia perché
il sistema delle banche centrali è stato fatto proprio per evitare che uno avesse dei dubbi sulla solidità della banca. Questi sono pericolosi. In passato le banche fallivano. E il peccato che non appena c'era qualcosa che non quadrava si formava la famosa corsa agli sportelli, perché a un certo punto, non appena uno aveva sentore che la banca avesse qualche problemino, vero o falso che fosse, in certi casi bastava una diceria, bastava una voce, bastava un episodio, allora dice, beh senti, per non sapere leggere e scrivere io mi metto in fila davanti allo sportello della banca, prelevo tutti i miei soldi e così facendo mi metto al sicuro, poi dopo vedo quando le cose, le acque si sono chetate, vedo che cosa fare. Col risultato che la banca saltava automaticamente, perché la gente vedeva le persone in fila fuori dalla banca e diceva, ma cosa sta succedendo? Ma guarda, ci sono delle voci strane, io per non sapere leggere e scrivere prelevo tutto, aspetta che mi metto in fila anch'io, e così via. E quindi io cosa faccio? Nel momento stesso in cui parte la corsa agli sportelli, la banca, senza una garanzia, salta in automatico. Ecco, se noi vogliamo tornare a quel periodo lì, prego, facciamo pure, ma altrimenti bisognerebbe ricordare a questi signori stessi, che sono quelli che mandano in giro questi messaggi deliranti, che il loro lavoro, il lavoro della banca centrale, è proprio quella di vigilare, loro hanno i poteri di vigilare e di intervenire nella gestione, anche pesantemente nella gestione delle banche, nel momento stesso in cui la banca comincia ad avere un'attività o degli andamenti che possono mettere a rischio la stabilità della banca stessa. Quindi sei tu che devi vigilare, che sei pagato per vigilare perché io possa dormire tranquillo. Se tu invece di vigilare, o che hai il potere di vigilare, invece ti svegli la mattina e mi dici che, sai, potresti essere pagato, potresti essere chiamato a risanare la banca con i tuoi soldi, che cazzo ci stai a fare tu, prima cosa? E la domanda effettivamente uno se la potrebbe porre, perché se, come nel caso della questione dei Montepaschi, anche un bambino vedeva che quell'acquisto dell'Anton Veneta era una scemenza e la Lega Nord depositò in tempo reale denuncia in procura, tempo reale, quindi nel 2008 agli atti sta la denuncia in procura della Lega Nord per quel grazie ai ragazzi di Siena, quindi i vari Giusti, Montigiani e così via, che hanno sempre vigilato su quello che succedeva in quella banca, soprattutto dall'interno, perché ci lavorano, quindi con coraggio doppio, perché dall'interno avevano il coraggio di denunciare le malefatte del vertice. La denuncia fu depositata, se non mi ricordo male, da Borghezio, e il risultato quale fu? Che di quella denuncia sono perse le tracce, che Banca d'Italia, che aveva ogni metodo, ogni modo per fare indagine e bloccare questa scellerata acquisizione, invece diede via libera, va tutto bene signori, va tutto bene madama la Marchesa. E quindi noi adesso ci ritroveremo nella situazione che, se andasse veramente questo nuovo regolamento funzionasse, invece di puntellare poi dopo il Monte dei Paschi, i compagni si sono rubati 5 miliardi e chi paga? I correntisti. Ma va bene, adesso ditecelo subito se state scherzando oppure no, insomma, sono tanti motivi per cui questi vanno interrotti e fermati, e questo è uno dei gravi. Quindi ringrazio l'ascoltatore che ha fatto questa domanda. Per quello che riguarda la svalutazione invece dell'euro, la valutazione dell'euro comporta come vantaggio che esportiamo meglio verso l'area americana, e come svantaggio che ci costano appunto di più le materie prime. Siamo stati in questo momento fortunati che il prezzo delle materie prime, petrolio in primis, è sceso moltissimo, e quindi anche se l'euro ha perso molto rispetto al dollaro, non ci siamo accorti del rincaro delle materie prime o del petrolio, perché il loro prezzo è sceso in parallelo. È quello che diciamo, però in una maniera o nell'altra l'aspetto di svantaggio e l'aspetto di vantaggio delle due cose si compensa. Quello che veramente ci darebbe la spinta è una valutazione o quantomeno un riallineamento del cambio fra le monete europee. 2 chiamate, pronto?
Pronto? Buongiorno. Giuseppe, mi fa enorme piacere parlare col professore. Volevo un suo giudizio sul mio ragionamento. Allora, io sono un agente di commercio, giro tutte le piccole e medie imprese e negli anni 70-80 l'Italia era il miglior paese da vivere con la ricchezza privata intesa come capitale e anche come conto corrente più alta d'Europa, e poi hanno cominciato le liberalizzazioni. Bersani, ad esempio, con la liberalizzazione del commercio, cos'è successo? Che una montagna di piccoli negozi hanno cominciato a chiudere perché chiaramente il grande negozio poteva vendere i giornali, i fiori, la carne, qualsiasi cosa, mentre il piccolo negozio non poteva. Le stazioni di servizio non potevano mettersi a vendere la pasta, ma il supermercato poteva fare una stazione di servizio. Poi hanno fatto le aperture domenicali, sempre a vantaggio di questi grandi gruppi industriali. Adesso ancora con il Jobs Act, cos'è che succede? Io girando vedo quello che sta succedendo. Praticamente non è che si crei posti di lavoro. Hanno intervistato ad esempio un parrucchiere, hanno intervistato una ditta di pulizie industriali che dicevano noi assumeremo persone. Ma scusate un attimo, se il mercato è quello, se il ristorante, la gente che va al ristorante a mangiare è quella e la McDonald's assume 200 persone o apre 50 nuovi ristoranti dove assumeranno 200 persone che non pagano contributi e tasse, ma ci saranno 200 ristoranti di italiani che chiuderanno e pagavano contributi e tasse. Questo sta succedendo in maniera sistematica, cioè la ricchezza dell'italiano che prima i suoi 1.000 euro al mese li spendeva dal meccanico, dal fiorista, dal macellaio, dal piccolo, insomma. Dal piccolo, adesso vanno Admiral, che sono quelli delle macchinette elettroniche, che è la stessa società che ha il Tulipano, che è la stessa società che ha la catena di supermercati. Bene. Questo è quello che sta succedendo, una concentrazione della ricchezza in poche persone. Bene, la ringrazio, passiamo alla prossima telefonata. Ciao Giulio, Pronto? sono Leandro da Varese, è un piacere ascoltarvi. Mi è venuta un'idea mentre stavo ascoltando Vorri, che è un grande. Adesso con quello che dicono della liberalizzazione dei conti correnti, che se la banca va male, che la gente che fa entrare i capitali pensi che li porta in banco o va da un'altra parte? Bene, Claudio. Ciao. La gente, questo si aggiunge un tassello ai 4 minuti di spiegazione che facevo prima, che se anche il migrante arriva e trova lavoro, pur ovviamente provocando l'effetto di abbassamento dei salari di cui abbiamo parlato prima, è quasi certo che poi dopo parte dei guadagni verranno poi dopo presi e mandati oltre frontiera, perché tramite rimessa l'immigrato poi dopo spedisce il denaro alla famiglia, pur anche quello per bene, cioè attenzione, spedisce il denaro alla famiglia d'origine da qualche parte. Quindi in ogni caso stiamo sempre parlando in vigenza di sistema privo di sovranità monetaria, dove ogni soldo che viene utilizzato deve essere preso da un'altra parte. Stiamo parlando di denaro che se ne va, quindi è ovvio che non lo mette in banca, non lo mette da altre parti, lo mette e lo fa anche uscire, e poi dopo quindi si riduce sempre di più la ciccia intorno all'osso, e questa viene sempre più guardata con occhio famelico. La cosa veramente buffa, cioè dico buffo per dire, ma è tragico, è che praticamente la prospettiva sembra essere: se hai una casa te la requisiscono per darla al migrante, perché questa storia qua l'ha detta Rossi, governatore della Toscana, ma sembra sempre che sia un'ipotesi quantomeno sul tavolo. Se hai i soldi sul conto corrente te lo requisiscono per darlo alle banche, no, per la serie la Lega fa la guerra fra i poveri, e certo difende il correntista nei confronti della banca, vedi te che guerra fra i poveri è,
e dall'altra parte poi dopo quello che ti rimane stanno congegnando la tassa di successione, così se per ipotesi tu sei stato così vigliacco da riuscire a conservare un centesimo ancora in tasca, ecco che gli diamo la spazzolata finale. Signori, però anche qui bisogna sbrigarsi, cioè bisogna svegliarsi, perché o gli lasciamo fare queste cose e allora poi dopo siamo dei fessi. Cioè noi abbiamo due possibilità. Abbiamo la possibilità adesso alle prossime regionali di star lì a rivotare belli tranquilli il PD, se per caso votiamo il PD perché Renzi insomma tutto sommato parla bene, oppure di stare a casa perché ma io insomma non sono mica tanto contento, perché si poteva fare così, perché si poteva fare colà, perché insomma ma sì Borghi, però magari è meglio di no perché preferivo Pirilletti o qualche altra cosa, qualsiasi altro motivo di botteguccia, e poi dopo però veramente non lamentiamoci più, perché quando arriveranno poi dopo a portarci a casa, se noi avremo dato tutte le regioni al PD, dandogli quindi mandato per poter fare quello che vogliono e per proseguire ancora la loro attività di distruzione di quanto poco c'è rimasto. Insomma, anche lì è vero che la democrazia è falsata perché l'informazione è quella che è, però insomma anche noi uno può raccontarcela quanto vuole, ma se non ci rendiamo conto di quello che sta succedendo vuol dire che qualche problema ce l'abbiamo anche noi, insomma. Per quello che riguarda invece il primo intervento era sulla questione dei piccoli e dei grandi, dei piccoli negozi, del JobSat, dei suoi effetti e della concentrazione invece. Sì, si potrebbe parlare per ore di questo argomento, l'abbiamo sempre detto, come il tipo di impostazione asservita all'Europa comporta che nel momento stesso in cui tu ti stai trasformando da produttore che dà fastidio a consumatore che gli fa comodo, almeno fino a che non ti hanno tirato a zero, e a quel punto poi dopo chiunque piccolo ragiona con la sua testa, non è controllabile, non è sostituibile e simili, non va bene. Nella loro ottica tutti devono essere sostituibili, non va bene il pezzo unico, non va bene l'opera d'arte, ci vuole il quadro dell'Ikea, cioè ragionando come ragiona l'Europa non ci sarebbe la Cappella Sistina, non ci sarebbe Leonardo da Vinci, cioè ci sarebbe una bella roba stampata in 100.000 esemplari che deve essere messa in tutte le chiese del regno, così fanno. Perché? Perché non è possibile, l'individualità non va bene, è la realizzazione per via tecnocratica del comunismo. Mi spiace, a me questa cosa non piace per niente. L'ultimo giro di telefonate, le ultime due, pronto? Buongiorno Giulio, buongiorno professore. Buongiorno. Sono Maurizio, chiamo dal Lago Maggiore. Vorrei una parola di chiarezza riguardo queste norme del bail-in, perché mi sembra di aver capito che i semplici depositanti non siano coinvolti da questo rischio di dover salvare la banca in caso di fallimento e mi pare di ricordare che ci sia anche un fondo di garanzia per i depositanti. Fino a 100.000 euro. Ecco, fino a 100.000 euro, no? 103.000 forse. Ecco, giusto per chiarire, visto che mi sembra di aver intuito che il normale correntista sia a rischio anche lui, insomma, una parola di chiarezza su questo, grazie. Bene, l'altra ultima chiamata, pronto? Sì, buongiorno Giulio, Arad Buongiorno. da Bologna. Io ho saputo che le carterie di Fabriano producono moneta indiana e sinceramente rimango un po' sbigottito, cioè noi non produciamo più la nostra moneta, però produciamo monete estere. E mi potete magari spiegare un po' questo gioco del Monopoli o della banconota, per favore? Produciamo per il Monopoli, giusto appunto. Comunque, Claudio. Può essere, nel senso che la tecnologia per produrre banconote è molto specifica e l'Italia è sempre stata all'avanguardia in questo tipo di prodotti, quindi se non lo fa direttamente sicuramente fa delle macchine o quantomeno parti di macchine che poi dopo portano alla stampa della banconota.
Ricordiamo che insomma la banconota però è un mezzo di pagamento, cioè non è l'abilità nel poter stampare la banconota che conduce a avere la sovranità monetaria o no, insomma. E neanche a tanti quella... posti di lavoro, a occhio e croce. Ma no, ma sì, sicuramente no, quindi per carità può anche essere, ma a livello di curiosità, ecco, anzi, probabilmente è. Per quello che riguarda invece le regole precise del bail-in bancario, qui si fa sempre una certa confusione, perché viene sempre sventolato, no? Come state tranquilli, state sereni, correntisti state sereni, che c'è il fondo di garanzia interbancario che arriva a 100.000 euro. Ora, la legislazione in realtà non è per niente chiara, perché il fondo di garanzia interbancario, questo che garantisce 100.000 euro, è un accordo fra banche. Vale a dire, nel caso fallisca No, perché se uno, scusami Claudio, ti interrompo brevissimamente, però se uno legge il Corriere o i principali quotidiani oggi dice vabbè, io sto tranquillo, se non ho azioni o obbligazioni della banca, sono semplicemente correntista, me ne sto tranquillo, chiudo parentesi. Sì, certo, quello che ti vogliono far credere. In realtà il problema è vivo e vegeto, perché per due motivi. Il primo è che anche in condizioni normali quel fondo di garanzia non è una garanzia statale, ma è una garanzia interbancaria, quindi significa che è il sistema delle banche che si fa solidarietà da solo. Nel momento stesso in cui ci dovesse essere una crisi sistemica, leggi, quando nel 2011 c'era lo spread ai massimi livelli, no? E quindi i titoli di Stato ce l'avevano tutte le banche, e quindi se andava a Carte 48 un grande nome fra le banche italiane, non ne faccio uno ma pensatene uno quello che volete, tutto il sistema poi cadeva come un castello di carte. Dato che il sistema di garanzia dei depositi è interno alle banche, basta che fallisca, invece di fallire una banchettina, e nel qual caso poi tutto il sistema invece garantisce, se fallisce una bancona, che di solito poi è il caso di questi grandi fallimenti e di queste idee del bail-in bancario, perché in Europa nel 2008 non sono mica fallite le banchette, sono fallite le bancone. È lì che è arrivato poi dopo lo Stato, no? Gruppo Real Estate in Germania, Société Générale, Fortis e così via, cioè stiamo parlando di tutti, ABN AMRO, stiamo parlando di tutti i più grandi nomi, insomma, no? che avevano poi dopo i problemi. E se finisce la balcona col fischio che paga per i correntisti, no? del sistema, in realtà, e poi dice lo fa lo Stato, ma se lo Stato a sua volta non ha garanzie, cioè la coperta è sempre corta. Tu puoi avere garanzia di onorare i tuoi impegni se hai sovranità monetaria. Se non ce l'hai la sovranità monetaria e uno ti dice che è garantita una certa cifra, da chi? Dallo Stato. Lo Stato a sua volta non ha garantito i suoi impegni perché lo spread, sappiamo benissimo che i titoli di Stato dipendono dal fatto se qualcuno su a Bruxelles tiene sul pollice o lo gira, quindi è un grandissimo inganno. Bene. Claudio, dobbiamo salutarci qui, siamo arrivati ormai alle ore 12, io ti ringrazio, ci diamo appuntamento settimana prossima. E nel frattempo, oggi che fai? Qual è l'agenda? No, oggi sto sistemando un po' di cose a casa, domani riunione pesante in Bellerio, prossimo conviene già subito che diamo l'appuntamento, perché tanto vabbè, poi gli incontri che faccio io in Toscana contano fino a un certo punto, ma quelli che contano sono quando viene Matteo Salvini, che alla fine dei conti sarà arrivato giù 10 volte in Toscana a fronte dello zero di tutti gli altri leader nazionali. Ci vediamo per il 1° maggio in Toscana con Salvini, dove andremo a portargli sul naso tutte le migliaia e migliaia di firme che abbiamo raccolto per partecipare alle elezioni. Pensavano che non ce l'avremmo fatta, invece grazie ai cittadini e ai militanti così via abbiamo raccolto il massimo di tutte le firme in tutte le circoscrizioni. Andiamo là con un camioncino, 12.000 firme e le tiriamo sul naso. 1° maggio dove? 1° maggio a Firenze. Certo. Poi dopo 1° maggio a Firenze, dove c'è il Palazzo di Giustizia. Poi dopo da lì partiamo per un tour. Adesso vi comunicheremo poi dopo le tappe. Bene, grazie a Claudio Borghi Aquilini. Ciao Claudio.
Buon lavoro. Grazie, ciao. Calzature IG & Co. Leggerissime,